Episodio 9 Episodio 9 Operazione Esplosivi Dio mio quel costume da riccio però Ma è la mia impressione più veloce di prima Ma È una mia impressione più veloce Magari solo la mia immaginazione Però A me Sembra Molto più veloce Ma A questo punto potrebbe benissimo Essere anche l'emulatore Guardalo è velocissimo Dai Madonna mia Morite Aia pezzo di merda Quella chiave inglese No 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 Ancora un colpo No volevo arrivare a 15 Vieni giù subito Ehi vieni giù subito No sta scappando Dai vieni giù anche tu Merda ma si è fatto saltare in aria E' cretino Mannaggia mi ha Destabilizzato Va bene dai Tanto io ogni volta non so mai Quante Quante R Delle combo Dai che forse però Ah no Certo che no Gorillone E' il goril Scorpione Goril Scorpio Scorpiorilla No Mettiamola a letto Venite qua tutti Kabum Aia E' che palle E' che loro non si destabilizzano Quando Iniziano già A caricare il colpo E sono troppo lontani fra di loro Non riesco a Allora Aspetta Basta un po' Maledizione Te cacchio di scimmie oggi No Pezzo di merda Ma fa Fanculo Ah Volevo prendere il calcio Qua non c'è niente ovviamente Eh certo Ecco fatto No ma tu Non fare nulla Mi raccomando Vieni qua Madonna mia Mi è devastato Sta bene No Devo ricordarmi che posso Difendermi Devo anche ricordarmi Di colpire per primo Venite qua Forza Bravo Salta in aria Ok Scendi Spero di avere ancora il calcio Pezzo di merda Un calcio nelle Scoglioni Maledizione a te Ecco fatto Volete fare i gradassi Forza Mettetevi in fila Mamma mia Quattro con un colpo solo E non ho preso comunque il re delle combo Che sfiga Ecco fatto Forza Scendi Pirla No Speravo di Averlo preso Averli preso tutti Scendi Aia Infila Prendilo Ok Bravissimo Madonna Quanto vi sta bene Che combattete fra di voi Come dei cretini Vieni qua Adesso ci penso io A voi Vai Quanto vi sta Troppo bene Ma sai che mi sa che Forse Ho bisogno Proprio di loro Porca Troia Vieni qua Quando sono in due Sono Intoccabili Benissimo Ti sta bene Vieni qua Mamma mia Quanto ti sta bene Cretino Vieni qua Ha tirato una scoreggia Finale Prima di morire Vieni qua Vieni qua Vieni qua Che così Esatto Mi ricarico Forza Pirlone Mamma mia Che Il godo Proprio La goduria Ti sta bene Madonna mia Ti tiro un ciaffone Vieni qua Ok Finalmente Mamma mia Soddisfatti Rimborsati Eppure Menati No Non voglio Già liberarmi Di lui Io lo voglio Bene L'ho chiamato Pirlino Non voglio Abbandonarlo Perché mi date Una creatura Da amare Se poi Me la togliete Così presto Non mi puoi dare Una creatura Del genere Da amare Volere bene E poi Me la togli subito Adesso tanto rispawnano Quanto ci fai No Strano Mi fa ridere Come si piega Tutto su se stesso Per proteggerti Addio Pirlino Sappi che T'ho voluto bene Poverino Neanche il tempo Di averlo preso Già l'abbiamo dovuto Abbandonare Abbandonare Ecco fatto No Eh ma dimmelo Che devo Dimmelo scusami Che ne so io Che devo Arrampicarmi Ah pensavo Ma io L'ho tirato Giù il cesso Allora Io non ho idea Di dove devo andare Qua Io andrò di qua Nella speranza Allora Che ci sia qualcosa Di qua Oh oh No Esatto Freghiamo il gioco Talmente L'ho fregato Che sono riuscito Pure a cadere Complimenti a noi Peccato Volevo tornare Dall'altra parte Perché sono sicuro Che c'era Distruggi tutte le bombe Prima che il tempo scada Va bene Vieni Madonna mia Io ho tirato Un calcio Nel culo Qua ho fatto Una cazzata Madonna mia Non riesco a concentrarmi Con loro qua Nelle vicinanze E niente Devo rifarlo Faccio prima Due Uno Solleticamente Uno Due Ok Uppercut Allora Rifacciamolo così Adesso puntiamo Con le bombe Normali Appena appaiono loro Li bersagliamo subito Con quello A carica Tre Due Uno Vai Vai Eccoli qua Appunto Perfetto Muori Ok Così Ho tutto Il tempo Più che necessario A fare questo Oh Uno è ancora vivo Era una cavolata di livello E lo so benissimo Il problema cos'è stato Che mi sono apparsi Subito all'improvviso E mi hanno Destabilizzato Tutto il tempo Ecco fatto Ok Io continuo a dire Che a me Sembra tutto più veloce Qua Di nuovo Per qualche Aspetta un secondo Aspetta un attimo Ma Guardalo il furbetto Vieni qua tu Mamma mia Sta troppo bene Un calcio dritto in faccia Veni Venite qua Esci Mi all'attacco Spacco la faccia Distruttore Discagnozzozzi Ok Io ancora devo capire Sti fiori qua Se servono a qualcosa A parte darci Queste pochissime Sfere di energia A me Non sembra Sincero Oibo In ogni caso Grazie dell'aiuto Alla fine tutto questo Servia solo per farti Ottenere una vita extra Niente più Niente meno Però È apprezzabile Almeno il pensiero Dai Almeno quello Vabbè anche qua Il livello è già finito? Ah no C'è ancora un pezzo Dai Era da un po' che non vedevamo Un muro fatto da Da Acuacu Oh Mutanti melmosi Radioattivi Non me li ricordavo Questi strani Vieni qua Aia Maledetto pezzo di merda Allora Ah beh mi servono Minchia È un pezzo di merda Ma è velocissimo Come Come devo farlo Ci deve essere Nelle scatole Lista kill Eccolo infatti Guarda un po' Ma guardalo Ma guardalo Ma minchia Cosa sono Cosa mi ha ucciso Scusami Dimmi che respawna Però Ok Lista killer È spawnata Dai Vieni Sali subito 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 Perfetto Ma sono dentro Di lui Madonna mia Che dettagli Dammelo Dammelo subito Ecco fatto Bello Il mutante Cattivo Melmoso Radioattivo Non me l'aspettavo proprio Né tantomeno il dettaglio Di entrare dentro di lui È fighissimo Sono quei dettagli Incredibili Che Ti fanno apprezzare Un sacco il tutto Posso Sì posso Perfetto Però devo fare attenzione Perché Se muoio E cresce dentro All'acido Rendo danno Ok Occupiamoci un attimo Di tutta la roba Che c'è qua attorno Che intanto Mi prendo Almeno Le sfere Dai Tra l'altro Attacco speciale Cosa sarà La vomitata Radiattiva Può essere Ovviamente Vediamo Pezzo di merda Sì E puoi anche camminare Mentre la fai Però È addirittura meglio Attaccarli Normalmente Cioè fai prima Ad attaccare Che Usare la La vomitata Almeno Su questi qua Poi Magari Nel concreto La vomitata È utilissima Ecco qua Appunto Vieni qui Ma Quanti Devo uccidere Per poter Passare avanti Pezzo di merda Allora Allora Certo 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 che Anche solo Fra di loro Si fanno Un male Come faccio A fare L'attacco Da sottoterra Però È fighissimo Ecco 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 fatto Finalmente Sei scomparso E però Non posso passare Con lui Vero Eh no Mi spiace Fine Sì Fine livello Ma mi manca un cesso Però Mi sa che questo livello L'abbiamo fatto male Eh già Peccato Va bene Non l'ho proprio visto L'ultimo Forse Eh sì Mi sa che era nel tubo Dove Abbiamo preso Una delle bambole Mi sa che era là dentro Scorpio Gorilla Sbloccate Concept art Aura Sbloccata Melmoso Sbloccate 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 Grazie per la visione!